passeggero di volta scendono man mano i giri del motore del velivolo 39, lo sente, l'aria fa sempre pesante sul descento del velivolo finché alla fine sarà raggiunta e la forza di gravità. E lui resta sospeso letteralmente a mezz'aria per un istante, facendoci sperimentare il concetto di velocità zero, ma con un jet. Poi muso giù per riguadagnare la piena efficienza delle superfici ragionabili, e questa era una comanda di Paul. Numero 10.